Facciamo l'uomo a nostra immagine e somiglianza. Le prime parole mandate come il sigillo della figliolanza. Siete fecondi e moltiplicate, vi riempite la terra ed abitateci. Traite del suono il buono che ha, di armonia ce n'è a volontà. Crea l'uomo, sua immagine, a somiglianza del divin creatore. Maschio e femmina uniti per sempre nel grande disegno del compositore. Oggi eri come domani, metti nelle nostre mani il potere di governare il cielo, la terra e anche il mare. Non il piede, la testa, la rotola, dal fianco dell'uomo prese la costola. Vicino al cuore la parte cavata, nacque la donna per essere amata. Il sesto giorno della creazione, solo alla fine la parte migliore. Dopo la fatica una frase risuona. Era cosa molto buona. Visto così dall'alto, uno sale qua sopra e potrebbe anche pensare che la natura vince sempre, che è ancora più forte dell'uomo. E invece non è così. In fondo tutte le cose, anche le peggiori, una volta fatte poi si trovano una logica, una giustificazione per il solo fatto di esistere. Fanno ste case schifose con le finestre in alluminio, i muri di mattoni vivi. Mi stai seguendo? Ti sto seguendo. I balconcini, la gente ci va ad abitare, ci mette le tendine, i gerani, la televisione, dopo un po' tutto fa parte del paesaggio, c'è, esiste. Nessuno si ricorda più di com'era prima, non ci vuole niente a distruggere la bellezza. Beh, ho capito, ma allora? Allora invece della lotta politica, la coscienza di classe, tutte le manifestazioni, queste fissarie, bisognerebbe ricordare alla gente che cos'è la bellezza, aiutarla a riconoscerla, a difenderla. La bellezza? È importante la bellezza, da quella scende giù tutto il resto. Senti un po', ma... Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. Get light.